5, 4, 3, 2, 1, via! 50, con pista, 1 sinistra, non tagliare, apre, 100, suscita in ingresso, destra 150, chicane in ingresso a sinistra 160, angolo retto a destra 100, crinale piatto, 90, 3, destra, stringe In 6, sinistra, apre su crinale lunga, stringe, non tagliare, 2, su incrocio, 60 3, destra, stringe su crinale, discesa, in rallenta, angolo retto a destra, non tagliare, 50 4, sinistra lunga, non tagliare, apre, 200 Non visto, 1 a destra, non tagliare, in non tagliare, 4 sinistra, 150 su crinale, 5 destra lunga, apre su crinale In 4, sinistra su crinale, 100, 3 sinistra su crinale, non tagliare, 80, 4 destra, in 6 sinistra, 30 Crinale, dosso, in non tagliare, 2 destra lunga, apre su crinale, in 6 sinistra su crinale, in 4 destra, non tagliare, 100 6 sinistra, apre, rallenta, 30, crinale, in angolo retto a sinistra, non tagliare, apre, 100 Tornate a retto a destra, non tagliare, in non tagliare, tornate a sinistra, 80 Piatto a destra, 100, crinale piatto, in 4 sinistra lunga, in 4 destra lunga, apre su crinale, in 4 sinistra lunga, su crinale, stringe, in non pista 2 destra, apre lunga, attenzione, stringe In 3 sinistra, molto lunga, apre, rallenta, 40, tornate non pista, a sinistra, e tornate a destra, in 6 sinistra, in 6 destra lunga, stringe, 4 In 5 sinistra, 100, discesa, tornate non pista, a sinistra, apre, e tornate aperto a destra, 200 Pinnale lungo, in 6 sinistra, su crinale, discesa, rallenta 100, tornate non pista a destra 200 su crinale, 6 destra, su crinale, apre, rallenta, tieni la sinistra, su 80, su salto, 1 non visto, sinistra, stringe, su crinale In 6 destra, apre piatto su crinale, in 6 sinistra, 100, su traguardo, allo stop Grazie